Ti ho amata sin dalla prima volta. Ci siamo frequentati e dopo qualche tempo ci siamo detti ti amo. All'inizio avevi paura di me, del mio modo, ma pensavi che fossero i primi tempi. Ero geloso di ogni uomo che ti guardava e faceva commenti troppo espliciti sul tuo corpo, sul tuo seno e sul tuo sedere. Poi le amiche parlavano male di me. Dicevano che ero pazzoide, troppo geloso e violento, solo perché qualche volta mi è volato via qualche ceffone verso di te. Ma questo è amore, anche quando eravamo in loro compagnia. Arrivato al culmine, ti ho proibito di vederle. Dovevi uscire solo con me, perché sei la cosa a cui tengo di più. Ero così geloso che ti ho proibito di uscire da sola. All'inizio ti arrabbiavi, ma sapendo che lo facevo per il tuo bene, hai accettato. Hai accettato tutto il male che ti ho fatto. Stai morendo dentro per me, perché hai bisogno di me. Un giorno mi hai disobbedito. Che cattiva. Sei scappata a casa di una tua amica che mi sta sul cazzo, ma veramente. L'ho scoperto per puro caso, tornando dal lavoro. La casa della tua amica è proprio sulla strada. Anche quando, arrabbiato come non mai, ti ho tirata per i capelli chiamando di stronza, era amore. Anche quando ti ho tirato in giardino per i capelli, era amore. E anche quando ti gonfiai di botte fino a farti perdere i sensi. Anche quando tirai un coltello e ti trafissi sotto gli occhi attoniti della tua amica, quello era puro amore. Arrivò la polizia e un'ambulanza. Tu eri morta. Io fui arrestato. La gente mi odiava, i media mi odiavano, la tua famiglia mi odiava. Ma quello che ho fatto solo per amore, per proteggerla dalle brutture del mondo. Ora sono in una stanza bianca con delle manette ai polsi. È così che l'amore trionfa, con questa sofferenza che mi porterò per il resto dei miei giorni. Con questo sudicio posto in cui alloggerò per il resto della mia vita, assuefatto da tranquillanti e visitato da dottori, criminologi e psicologi di ogni sorta. Forse questo è il sacrificio che fanno le persone innamorate, o il supplizio per chi non capisce il mio pensiero e il mio concetto. L'ho fatto solo per amore.